E non voglio? No, dentro va bene. Così dentro il sasso va bene. Vieni giù di qua, qua stai a destra, di là del legno, vieni a destra, vieni intorno per rintrecciarla. Il tronco, stai di là dentro. Il tronco. Allora basta che stai dentro. Stai dentro, stai dentro, stiamo dentro, stiamo dentro, stiamo dentro, stiamo dentro, qua, dentro qua. Dai, dai, ma che intrecci? Se entri da là? Non la incroci, va bene, va bene, vai, va bene. Tronco? Tronco? Che viene via, cazzo. Viene via, cazzo, lo vado appoggiato, lo ha tagliato. Die giri intorno, gli dai da volto a fare. Ah, pensai che mi facevi scesa, sei scemo. No, chiudi qua. Hai capito? Butta gli allievi, di là. Sinistra, destra. Allora, falli scendere dal tronco. Ma non cambiare, che c'è, devono arrivare fino qua. Fica, metti giù, poi devi cambiare. Vai, vai Ale, adesso c'è l'asfalto. Le ho buttati via tutti. Le ho buttati via tutti. Le ho buttati via tutti. Sì, sì, ma dopo io le butto di là dalla discarica e basta. Tutti li ho tolti. No, dimmi se sbagli perché non me la ricordo. Allora, entro di qua. Vieni, vieni. Vieni, stai qua. Oh, ti arrivi nessuno vuole fare cambiamento. Si stringerà. Tronco. Puoi scarti qua del legno. No, l'ha fatta far diritta. Scendi. Sì, sì. Sì, sì. Perfetto Invece la chiudi prima Dopo il tronco Si fai il tronchetto e giri prima del sasso Invece si è andato di là Tronco e? Noi giriamo a sinistra Dopo la pianta Non me la ricordo Perfetto a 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 lì devi fare tronco e sasso no volevo guardare il sasso ma non ci penso neanche troppo esagerato quel sasso lì è di lì e giri indietro ho guardato il sasso ma è troppo è eh arriva il troppo impeccato no dopo la devi buttare di là cazzo la troppo ha lì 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 è troppo facile troppo piano da via a culo a tutti i coglioni minchia vedete che anche te sei scemo questo casino oh a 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.